Ma niente, ero qui così che stavo allestendo la mia sola giochi per la notte rosa, quando da lontano inizio a sentire un gran vento, con tante foglie che volavano così, tutte verdi, tutto intorno. Che dopo sei vista una gran trombataria? Ah non è stata una trombataria, dai, sono stati che gli amini verdi con l'astronave che stavo atterrando lì sul mare, e che sono venuto a vedere la notte rosa. Ciao.